L'eccellenza abruzzese già scrive probabilmente una buona parte del suo verdetto, con la Miternina ormai arbitro del proprio futuro. Nell'anticipo in diretta TV su Telemax, in occasione del big match, la capolista riesce ad uscire indenne da Francavilla, compiendo il miracolo a qualche secondo dal triplice fischio. In vantaggio i giallorossi grazie a Lalli, 20 gol per lui. La replica scoppitana arriva con Gizzi, che infila la distanza ravvicinata. A 5 giornate dal termine, la promozione della Miternina sembra ormai cosa fatta. Se le distanze dall'inseguitrice Francavilla rimangono così invariate, la capolista allunga sul Montorio 88, a sorpresa sconfitto sul campo del Martinsicuro. I locali hanno attaccato a testa bassa, subendo però il vantaggio ospite con Marano. Ci pensano poi Rampa e Cristofari a ribaltare il risultato e consegnare il 2-1 ai ragazzi di Fanì. Per le Vespe si interrompe una serie positiva di 6 turni. Risorge invece il Sulmona, che batte al Pallozzi l'Alba Adriatica. La rete al pronti via di Di Giorgio eccita gli ovidiani, che reagiscono con veemenza andando a segno con Bolzan e Bainer prima dell'intervallo. Gol della sicurezza griffato da Pizzi. Successo importantissimo del Vasto Marina Corsaro a Tollo nello scontro diretto in prospettiva promozione. Cesario ed Aziz confermano la propensione esterna dei biancorossi con gol viola di Manno, che serve a ben poco. E se Mosciano e Pineto tornano a reti bianche al termine di una sfida povera di emozioni, il Capistrello respira una salutare boccata d'ossigeno, imponendosi al Patini di Castel di Sangro, protagonista del confronto Villa, autore di una doppietta. Nel derby tra Colonia Paese e Rosetana finisce 1-1 Di Marco ed Ettori marcatori, con vantaggio ospite e risposta locale. Il San Salvo vince bene col Casalin Contrada, rotondo 3-0 con reti di Marroncelli, Di Pasquale e Pier Mattei, confermando il buon momento adriatico con 7 punti nelle ultime 4 partite. Terza vittoria consecutiva infine per il Guardia Grele, che ha vita facile e non è una novità ad imporsi sul terreno della Spallanciano. 6-2 il finale, Dragani ne segna 3, con reti poi di Letta, contestabile, d'Alessio. L'onore Spallino sui piedi di Tucci e Giardino.